Non c'ho più nulla, vieni qua, signale, non c'ho più nulla, signale, non c'ho più nulla, non c'ho più, no questa è la mia mano, non si mangia la mano, che c'è? Ora, fermo, no, a letto, amore ti somiglia, signale, che? Bellino, che c'è? Vai il 17 marzo a ragionare il cocinato, che c'è? Non c'ho più nulla, c'ho nulla, che c'ho? C'ho la mia mano, la mia mano non te la do, passa domani sera, bellino, c'ho veloce, che c'è? Se vuoi salire sui furgo, ho capito, bellino, no, questa è la mia mano, la mano non si mangia, c'ho nulla, aspetta, come si fa? Che c'è? Non c'ho più nulla, guarda, non c'è nulla, la mangiavo tutte le coste di pane, Oh, via, bellino, mi sono pelosi, non c'ho più nulla, bestia, andiamo, segnalino, va a letto, va a casa, va a casa, vai Un bellino, meno male non c'è maciste, si incazzavamo una bestia, se c'avevano maciste, meno male lo lasciava a casa, va a passare sto pevro o la macchina, no, furgone, va bene Grazie